Sì, no, ma queste tre lotte sono tutte collegate le une alle altre, non possiamo parlare di una senza parlare dell'altro. Per esempio, cosa succede nel mondo del settore agricolo? Che uno dei temi maggiori è il sottocosto, è il sottoprezzo dei prodotti. Noi abbiamo un sistema per il quale la grande distribuzione, i supermercati dettano i prezzi dei prodotti ai produttori e spesso questi prezzi dettate, imposte dalla grande distribuzione non riflettono, non coprono tutte le spese dei produttori, per cui il produttore per sottostare sul mercato, per non chiudere l'azienda, sono costretti a loro volta ad abbassare i costi di produzione e il costo di produzione dove abbassano più facilmente è il costo del lavoro. Quindi abbiamo un sistema che parte dall'alto, indotto in modo insostenibile dalla grande distribuzione, che si rabatte sull'anello più debole che sono i lavoratori. Per cui se non si dà sostenibilità economica, quindi una rivoluzione economica al produttore, non ci sarà sostenibilità sociale, perché se io contadino, produttore, devo pagare secondo la legge un lavoratore, ho bisogno che il supermercato mi riconosca un prezzo giusto per il mio prodotto. Per cui la sostenibilità economica del produttore va insieme con la sostenibilità sociale, i diritti costano e ovviamente aggiungendo a questo la sostenibilità ambientale, perché la terra e l'ambiente, se l'ambiente si degrada non potremo più avere il cibo, quindi tutte le cose vanno insieme.